M-O-N-S-T-E-R Monsters, Monsters, yes we are! Hey, Franky's got me falling apart Uh, Dragulora's stealing my heart Cloudy and Wolfy make me hallowed the moon Look at me, you wanna find us fishing this lagoon I clear the Nile, you so beguile Even though you act so vile Oh, and Deuce has Stone Cold style These are my boobs, my skeleton crew A little strange, but so are you Don't you wanna be a monster too? Dichiaro ufficialmente aperta la riunione del Club delle Sparizioni, Twilight? Eccomi! Invisibili? Eccomi, e così siamo tutti qui Oh, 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 oh Oh, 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 oh Voglio un'altra Ciao, Cathy, ci hai spaventati? Andrà via di qui non appena il passaggio sarà libero Oh, quindi non sei venuta per il Club delle Sparizioni? Il Club delle Sparizioni? In realtà è esattamente ciò di cui ho bisogno Davvero? Sono venuta alla Monster High per smettere di vivere sotto i riflettori E diventare un mostro come gli altri Cathy, torna qui! A volte vorrei poter solo sparire So bene cosa intendi Per caso ci sarebbe posto per un mostro in più Che vuole entrare e far parte del Club Oh, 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 oh Cathy, fa parte del Club delle Sparizioni! Oh, non mi dire Wow, il nostro Club sta davvero prendendo piede Calido a questo party! Allora, a quale genere di Sparizioni siete interessati? Ehi, a qualcuno di voi interessa sapere di più sulle Sparizioni? Oh, certo, sicuro, mi piacerebbe una dimostrazione Che ne dite se voi due spariste così posso avere un autografo senza avere voi fra le zampe? Ci vediamo domani, Manny! Mi dispiace così tanto Ho rovinato il vostro Club Non preoccupatevi, me ne andrò Fino a quando gli altri mostri sapranno di trovarmi qui Continueranno a tornare Credo ci sia un modo per risolvere il problema Dov'è Cathy? Se lei non è più qui non c'è più nessun motivo per partecipare! Giusto! Ha funzionato! Sei stata fantastica, Cathy! Ho messo in pratica i vostri insegnamenti Sparire è una cosa da urlo! Lo sappiamo! Hai imparato proprio sena a usare l'indecimazione per sparire in piano!